ben trovati amici siamo al tramonto andiamo a vedere se troviamo qualche agricoltore che sta facendo qualche lavoretto piccolo girettino roba leggera ormai è già il tramonto qua non si può pretendere di più le giornate cominciano ad accorciarsi oggi piccolo girettino qui nella campagna cremonese per vedere se c'è qualche agricoltore che fa qualche lavorazione qui c'è un agricoltore che sta decestigliando ormai la campagna qui è stata tutta raccolta o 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